Ciao a tutti, Virus101 di nuovo nel canale, eccoci qua, nuovo live dedicato ad Elite Dangerous Horizon Beyond e quanto ci va dietro. Allora, eccoci qua, scusate un attimo di ritardo, ho notato che la connessione non è molto consistente stasera, speriamo non dia troppi problemi. Comunque, eccoci qua, tornati in gioco, come vedete ho appena proprio avviato il gioco perché ho visto che c'è stata anche una segnalazione da parte di Frontier all'interno dei controlli, hanno modificato quindi qualcosa nel driving e notavo che nella lista delle configurazioni adesso abbiamo anche il Cycle Fire Next Group abilitato direttamente dentro l'SRV, quindi una piccola novità. Io ce l'ho già configurato, quindi questi punti esclamativi gialli qui non mi riguardano, mi va già bene così com'è e com'è rimasto appunto configurato da prima. Ma andiamo velocemente a vedere un attimo i contenuti di oggi. Oggi di cosa parliamo? Oggi andiamo a fare un po' di caccia allo scout. E poi, boh, non so, vediamo se troviamo anche qualche carciofone grosso, però devo fare ancora un sacco di pratica con la nave, ne ho veramente una strada tutta ancora in salita perché nonostante che ho configurato e ingegnerizzato bene la nave devo assolutamente ottimizzare le mie skill da combattimento. Ma prima di partire, intanto torniamo un attimo qui, avvio il gioco ovviamente in solo play perché stiamo facendo dei test e delle prove, non vogliamo interferenze esterne, e mentre l'Anaconda viene caricata all'interno del mondo questa sera andiamo a presentare una cartolina che ci arriva direttamente dal canale Discord e vado a mostrarvela subito appena recupero dove cazzuola è andata a finire l'immagine IMG, eccola qui, devo rinominare questo layer. Allora andiamo a sfogliare un attimo la lista delle cartoline, prendiamo l'ultima cartolina arrivata, adesso ve la mostro a tutti, eccola qui, proprio mentre mi carica la nave. Allora, eccola qua, cartolina da comandante Element 1 dal sistema RQ, oggetto fotografato è l'asteroid Belt numero 3 del sistema e non c'è nessun messaggio da Element 1, quindi comunque lo prendiamo come un saluto dal sistema di RQ. Grazie comandante Element 1 per la tua condivisione, lo screenshot scusa, e la tua cartolina che ci hai mandato appunto da Elite Dangerous Horizon Beyond, quello che sia. Benissimo. Allora, vedo che sì, abbiamo un po' di problemini con lo stream, però sembra che stia reggendo, sembra che sia in good per YouTube. Forse qualche calo di frame rate dovuto purtroppo al mio PC ormai datato. Sto progettando, vi dicevo, il PC nuovo e sono gran indecisione perché? Perché Intel ha deciso di annunciare proprio in questi giorni, mi facevano notare, e ringrazio Wild Wolf per questo, mi facevano notare che Intel ha annunciato tutta una nuova serie di processori, si vocifera fino a 10 core, quindi non so in che segmento di prezzo andranno ad inserirsi, stavo scegliendo tra un i7 9007 o un i9 9009 e non lo so, tanti soldi da lasciare giù a Intel, quindi sto facendo un po' di valutazioni. Comunque, torniamo un attimo in game, quindi dopo aver visto la cartolina e dopo le presentazioni iniziali, oggi cosa andiamo a fare? Torniamo a fare un po' di caccia allo scout. Perché? Perché sono dei maledetti cosi fastidiosi, piccoli e sguiscianti, che daranno un sacco di fastidio alle vostre sessioni di combattimento contro i Targoid, soprattutto se avete delle navi configurate come la mia. Allora, giocando in solo quei maledetti gusci alieni saranno difficili da abbattere, soprattutto con i Gauss Cannon, quindi il problema è quello. Scusate, vedo l'audio del gioco che è estremamente alto, vado a regolarlo un attimo, vado ad abbassarlo un po' perché veramente è troppo alto. Allora, sì, ciao ciao Tharstone 78, assolutamente, guarda, era proprio uno dei prossimi argomenti di discussione
all'interno della live di oggi. Quindi anche come gestire il caustic damage che la nave va a sopportare. Ma tra un po' ne andiamo proprio a parlare. Assolutamente, guarda, avevo proprio segnato tutto proprio per parlarne da qui tra poco, a tra breve, quello che sia. Comunque, motori a tutta manella, diamo un bel colpetto di thrusters, andiamo ad aspettare che il mass locked si disabiliti. Tra poco, vediamo qui 5,90, ok, perfetto. E andiamo a lanciarci nella mischia. Quindi attendiamo un attimino che la nave raggiunga il super cruise. Mettiamo il freno, ok, sbattendo i denti sul cruscotto della nave, e vado a controllare una cosa nei fire group. Ho risistemato un attimo i fire group per avere i Gauss Cannon suddivisi così come li vedete, e remote release e railgun in questo modo. Non so se ho fatto bene, non so se ho fatto male, ma non mi interessa, sarà anche questo materia di test di oggi. Comunque mi serve subito un Discovery Scanner che vado ad attivare velocemente. Perché devo mettermi in modalità di analisi e cominciare ad andare a scansionare un po' di unknown signal sources. Potrei farlo anche con la nave e tutto il resto, però per alcune cose è più comodo il FSS, e quindi andiamo giù di FSS. Allora, primo, threat level, 2, convoy dispersal pattern, non ci interessa, non ci interessa. Degraded emission, safe, non ci interessa neanche questa. Andiamo a vedere qua. Pack. Degraded emission. Andiamo a metterci un po' in area dei transient, signal sources. Cominciamo a vedere se qui cosa c'è. Non human, 5 medium, no, troppo. Sto cercando solo dei piccoli scout e non voglio diventare scemo. Encoded emission. Intanto vediamo un sacco di discovered new signal sources. Qui siamo un po' troppo distanti, però ne vediamo parecchie qui intorno. Weapons fire. Weapon, si pronuncia weapon. Poi in base all'accento, alla zona di provenienza, ognuno poi ha la sua pronuncia della parola armi in inglese, weapon o quello che sia, insomma, qualcosa del genere. Non human, 6 medium, no, un po' troppo. Era pieno di segnali prima, ho fatto proprio una capatina veloce veloce, e prima era proprio, eccoli lì. Come potete vedere c'è un disastro di segnali in quest'area qui, proprio pam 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 pam. Davvero, guardate che strage di segnali ci sono. Non human 4. Questo cos'è? Non si sa, bisogna fare un'ulteriore scansione perché sono 2. Non human 5. Ok, vediamo questo che cos'è. Degraded 0. Via fuori. Vediamo, ne abbiamo uno qui. Convoy, no. E allora continuiamo la nostra scansione dei signal source di questa zona. Mamma mia, quanti sono. Dai. Potevano farlo un po' meno sensibile questo coso. Cioè, miro al centro qua, dai, basta, fatto. No, invece dobbiamo... 7 high, no, anche troppo. Invece no, devo proprio essere super preciso. Proprio uno sniper devo essere con sto coso. Non human, cos'è? 6 medium, no, troppo. Andiamo un po' a caso. Non human. Eccole qua. Pam. 5. Anche i 4 mi vanno bene. 7. 5. 5 cominciano ad essere già un po' troppo. Ci sono troppi scout dentro i 5. 5. Mamma mia. I 5. Ne ho trovati anche alcuni A3 e quelli sono proprio bellissimi da poter utilizzare per i test con le navi anti-targoid. Encoded. No. Ecco qua. Ok. Allora, via, non human. 9 addirittura. Che cacchio c'è là dentro? 2 meduse addirittura. Mamma mia. Cioè, non lo so. Ipotizzo io. Non human 3 low. Oh, perfetto, perfetto. Ne abbiamo trovato uno 3 low. Sarà abbastanza distante. Ho paura. Threat 1. Eccolo qua. E buonanotte. 180.000 light seconds. No, no, no. È troppo distante. Andiamo a vedere se c'è un 4 vicino. Threat. Convoy dispatch 5, 5. Però ne abbiamo un altro qui vicino. Il problema del FSS è che
è difficile capire le distanze col FSS. E per rispondere a Commander Thruston, no, non sono in open proprio perché non volevo diventare idrofobo con interferenze esterne, purtroppo. Prima o poi tornerò ovviamente in open, prima o poi, perché o magari anche in private group, magari per la prossima. Così se c'è qualcuno qui intorno sarebbe bello andare un po' così assieme. Se qualcuno può darmi una mano, ci divertiamo un po' in gruppo a sparacchiare a un po' di alienozzi carciofiformi. Ciao Andrea, benvenuto nel canale. Nel frattempo diamo il benvenuto anche ad Andrea che si unisce alla lotta. Threat 8, sì, di sicuro ci vado qua, mamma mia, subito. Subito. Palin è distante, unexplored. Mamma mia, che schifo. Ok, speravo di trovare qualcosa vicino a Obsidian Orbital, e invece mi tocca fare 9000 in 4 minuti. Ce la facciamo? Mm, non lo so. Vedete, qui c'erano tutti quelli che abbiamo fatto prima. 5, 4, 5, 5, ma sono veramente distanti quelli. Intanto vediamo, dai, se in 4 minuti riusciamo a fare questi 9000 LS e a giudicarci almeno un giro in giro qui dentro. Allora, mentre ci avviciniamo appunto per confermare una cosa che sulla live precedente ho detto sbagliata perché ho fatto delle prove sbagliate, ovviamente, quindi ho toppato alla grande me personalmente. E che cos'era? Era in relazione al caustic damage. Allora, sì, avevo idea che bastava scaldare la nave per rimuovere il caustic damage, ma non pensavo di doverla scaldare oltre il 160%. C'è chi dice di raggiungere il 200%, io visto che basta stare oltre il 160% per un po' di tempo e il caustic damage se ne va via. Come facciamo a fare questa cosa? Ovviamente o ci avviciniamo a una stella, oppure, e come appunto mi consigliava comandante Traston, una bella botta di silent running, scaldiamo per bene i motori e dopo da lì dovremmo riuscire a raggiungere quelle temperature. In alternativa spariamo Gauss Cannon come se non ci fosse un domani. Gauss Cannon scaldano tantissimo la nave, quindi thruster più Gauss Cannon, teniamo la temperatura un po' elevata. Appena viene rimosso il caustic damage, boom, giù di heatsink e dobbiamo. E in quel contesto abbiamo finalmente rimosso il caustic damage. Sì, esattamente. Traston, tranquillo che mi riferivo proprio alla discussione. Di Discord che parlavamo appunto l'altro giorno. Ok, perfetto. Perfetto. Non so se ti ho già in lista amici dentro Elite. Nel caso, Virus 101, buttami la request, oppure dopo vedo solo 2 secondi e ti lancio la request di amicizia. Appena avrò fatto un po' di skilling contro i Targoid, tutte le prossime live anti-Targoid saranno fatte in private group, quindi se volete unirvi alla battaglia, unitevi al canale quando sono collegato, ci buttiamo in private group e dopo così faccio anche 2 o 3 test se volete, questo ve lo domando sempre a voi, se volete dopo fare anche la chat vocale direttamente dentro Discord, così ce la discutiamo direttamente con la chat vocale dentro Discord. E potrebbe essere, dai, anche interessante farci qualche sortita un po' così tutti assieme, andando a scassare qualche alienozzo. 5000 light second, 1 minuto e 54, assolutamente non ce la faremo a raggiungere questo signal source. Abbiamo fatto ben 4000 light second in più di 2 minuti e quindi la vedo dura fare 4000 light second in meno di 1 minuto e 35. Quindi andiamo a fare una scansione per altri signal source qui vicino, se c'è qualcosa. Eccolo qua, 500 LS ce l'abbiamo proprio qui, vediamo. Non human, signal source, threat 8, sì, certo vecchio, certo che vado su un threat 8. Come metto piede mi vaporizzano all'istante, quindi nel frattempo, visto che stiamo andando in quella direzione, vediamo se c'è qualcos'altro in quella direzione. C'è un threat 6 che avevamo scansionato prima, c'è un threat 5 35.000, no, troppo distante. Bah, eccolo là.
eccolo là, che se n'è andato. Però c'è un non-human Signal Source Threat 4 a 3000. No, era quello di prima, scusate. 45 secondi rimanenti, 2000 light second da fare in 40 secondi, la vedo dura anche solo per riuscire a fare il drop. Io butto motori a tutta manella, vediamo cosa succede, non si sa mai, 1500 solo per la fase di freno. Mamma mia, come si overlappano tutti i messaggi. 20 secondi, 700 ls, mamma mia, 18. Dura questa, dura. Freniamo, siamo un po' veloci. 38, 36, 10 secondi. No, mi sa che non ce la faccio. 8, 7. Guarda, bastavano proprio pochi secondi. 3, 2, 1. Arriviamo alle porte del Signal Source e ci scomparirà davanti agli occhi, come avete potuto vedere. Tutti questi non-human Signal Source sono estremamente distanti, quindi eviterei di dovermi fare 200.000 ls fino là in fondo. Vedo la connettività stasera che è un po' ballerina, chiedo scusa di questa cosa, purtroppo non dipende da me, ma ringraziamo i potenti mezzi del mio provider che non mi consente di avere connettività migliori e devo appoggiarmi a soluzioni un po' ballerine. Ok, ricominciamo la nostra ricerca di un signal source decente dove andare a fare le nostre cose. Non human, Otto, no, decisamente no. Vediamo qui cosa c'è, pianeti, altri pianeti, listening post, no, non mi interessa. Vediamo cosa c'è qua intorno. Poca roba, proprio poca roba, ma davvero poca roba. Cioè, ci sono milioni di signal là distanti, ma qua vicino all'Obsidian Orbital quasi una cippa di niente. Andiamo, faccio un controllo veloce allora. Facciamo un controllo veloce sulla system map, perché ci stanno mandando veramente distanti. Ecco qua 300.000 e come potete vedere qui non c'è nessuno starport raggiungibile. Un po' di fatica da parte del mio PC. Comunque dicevo, non c'è nessuno starport raggiungibile, che vuol dire che se ci scassano la nave sarà molto difficile andare a ripararla e preferisco stare vicino a qualche posto dove poter andare ad aggiustarmi. 9000 threat 5 ce l'abbiamo lì, 40 secondi remaining, figuriamoci. Non ce n'è. Ok, e nel frattempo andiamo avanti con i discorsi. Discover new signal source. Ok, vediamo dov'è e cos'è. Sì, discover new signal source. Ma quanto distante è? A volte rimpiango un po' il vecchio sistema, quello in modalità pre 3.3 capitolo 4. A volte lo ripiango un attimino quel sistema lì. Perché? Perché i signal source li generava random in giro. Bello brutto che fosse, era meglio di questo. No, non lo so. Come vi dicevo, a volte lo rimpiango quel sistema. Come vedete qua, discover new signal source, dove sia non si sa. Mettiamo un freno alla nostra volontà di andare a scassare i targoidoni. Vediamo qui cosa c'è, me le butta tutte qua in alto. Ecco qui. Ok, diamo il benvenuto nel frattempo anche a Carl che si unisce alla live. Ciao Carl, benvenuto nella nostra caccia al carciofone. 5 medium. Vabbè, proviamoci. Dai, 5 medium, mi scasseranno di brutto appena ci metto piede dentro. Vabbè, 19 minuti remaining, quindi sì, direi che è raggiungibile. Però non so se sia fattibile. Vediamo cosa c'è. Spero di trovare magari un Cyclops senza scout, perché quei maledetti scout davvero li odio. Però devo far pratica con
con questa nave, e devo anche cercare di capire un attimo come gestirmela un attimo meglio. Per il momento il gioco non mi sta assolutamente aiutando in questa mia missione, in questo mio obiettivo, perché come abbiamo visto prima i signal source sono molto distanti e boh, non so dire, guardate, eccoli qua, sono oltre i 300.000 e boh. Boh. Comunque, abbiamo un Threat 5 a questa distanza, poi magari proviamo a oppare un attimo, quindi usciamo un attimo dal gioco, sloghiamo, dai, mettiamola così, non mi veniva il termine, scusatemi. Dicevo, sloghiamo un attimo, rientriamo e vediamo cosa ci ripropone il gioco. Ripremiamo il Magic Trigger che mette i motori al 75% e andiamo avanti a vedere. Fatemi sapere se vedete il gioco scattare, perché io vedo un po' il mio PC affaticato stasera, è tardi pure per lui. Per quello vi parlavo che voglio cambiare PC, però appunto i signori amicissimi di Intel mi hanno dato questa bella notizia. E addirittura due signal source scoperte qua intorno. Le vediamo? No, non le vediamo, e allora chi se ne. Ci buttiamo il 35. Niente, dicevo, mi hanno dato questa bellissima notizia, e quindi mi sa che mi toccherà aspettare maggio-giugno per comprare processori sovrapprezzati da Intel. Non lo so, vado avanti dritto per la mia strada con un bel i7 9700K. Mamma mia, mamma mia. Non ho capito perché Intel ha fatto l'i9, facevano un bel i7 con le specifiche dell'i9, eravamo tutti contenti. Comunque, bando alle ciance, vediamo subito. Oh. Ah, ok, questo si sta incazzando. Xenoscanner sta venendo a vedere chi siamo. Stiamo scansionandoti anche noi, Ciccio Panzo. Dovrebbe essere proprio un Cyclop questo. Dai, non allontanarti troppo. Motori a tutta manella. Non è ancora diventato aggressivo. Devo avvicinarmi un po' di più. Oh, cos'era quel robo? Un glitch grafico? Speriamo. Ok. No, non ci voglio cozzare che poi si arrabbia se ci cozzo. Dobbiamo starci proprio vicini per... Ok, Cyclops Variant che si incazza, ci tira già un bello swarm di Targoni, di Targon. Lo so che non mi attacca se non mi muovo, però io quello che voglio fare è scassarlo. Cioè, ok. Allora, che dite? Oh, ci siamo allontanati un po' troppo. Lo attacchiamo? Ma sì, dai, proviamo a farci esplodere la nave, dai, tanto prima o poi dovevo farla sta cosa. E quindi... Ok, Gauss Cannon al massimo, però, prima di... non sono molto sicuro di questa configurazione. Togliamo il Discovery Scanner che ormai non ci serve più. 1, 2, 2, 2, 2... no, 1, 1, 2 e 2, ok. Reimpostiamo per la massima potenza di fuoco. Heatsink pronti, Field Neutralizer pronto sul secondo click. Ok, devo far pratica anche sullo switch delle armi. Ok, allora, raggiungiamolo, tiriamolo giù. Vediamo, ok, miriamo un bel cuore, e diamoci sotto, dai. Suicidiamoci esplodendoci la nave. Via, bam. Ok. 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 Non gli abbiamo scassato neanche un cuore? Ok, però ci si è incazzato contro. Adesso cerchiamo di sniperarlo un pochettino. Vedo però un Targon Swarm.
Ok. Targon Swarm size 32. Allora direi che il primo attacco è andato proprio una meraviglia. Con la D in mezzo però. Ossia, come si suol dire, una bella merdaviglia. Ok. Regoliamo le pip. Bilanciamole. Ok. Faccio schifo con i remote flak. Qua. Ok. Ok. Bene, dai, abbiamo ridotto un attimo la dimensione del Targon Swarm. Ok. Mi stanno cercando di silurare, quindi dai. Sì, point defense, giusto per conferma. Davvero molto comodo. Ah, ero poco... Vabbè. Ui. Ok. Dai che ne abbiamo scassati un pochettini di quei maledetti targoni. Allora. Dai, flight assist. E ci riproviamo. Qua. Ok, quanti ne sono rimasti nel Targon Swarm? 4. Ok, bene, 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 bene. Ci piace così. No, no, non voglio avvicinarmi al carciofo. Non voglio avvicinarmi al carciofo. Ok. Qua. Vasca boia, quanti cazzo sono? Scusate, scusate per il linguaggio un po' scurrile che ho utilizzato. Bisogna anche muoverci perché dopo 7 minuti i Targoid, ok, questi cosi grossi grossi, ok, diventano un po' più cattivi e incazzuti e vanno tipo in berserk mode comincia a diventare un po' difficile abbatterli. Allora, facciamo un po', vediamo come va. 3, 2, bam. Ok. Vediamo di continuare l'attacco al carciofo. No, siamo ancora distanti. Ah, i targoni. I targoni. Attenzione ai targoni. Yahoo! Beh, questo l'abbiamo proprio rifilato di poco poco. Mamma mia, come mi sta scendendo lo scafo. È una cosa spaventosa. Ok, devo tirare giù quei targoni lì perché sono veramente fastidiosi. Fastidiosamente fastidiosi. Ok, qualcuno l'abbiamo tirato giù. Vediamo se riusciamo. No. Ok. Ok. Cioè non gli è andato giù neanche un cuore. Ok. Devo mirare con più precisione allora. Allora, altro Targon Swarm che mi ha rilasciato. Quanti ne... Ok.
E niente, qua si tratta di... No, devo veramente far tanta più pratica. 85% dello scafo della nave, devo ancora tirare giù un cuore di sto schifo. Di sto schifo di coso. Ok, vediamo se riusciamo a tirarlo giù un altro pochettino. Qui abbiamo ancora i targoni che ci inseguono. Qua. Ok, e niente, si tratta veramente di una gara costante di mordi e fuggi, colpisci e spacca. Ok, abbassiamo un po' la temperatura. Continuiamo il nostro attacco. Cioè lo sto sparando con 4 Gauss Cannon. Heat sink low power, giustamente. Ok, come sta andando? Uno schifo. Allora, io vorrei veramente domandare ai capitani che sono più avvezzi di me, abituati di me a combattere contro questi schifosi. Ok. Com'è possibile che con questa andata di... non vedevo neanche più... sì. Non lo vedevo neanche più sul radar sotto. Cioè, è pazzesco! Non gli ho tirato giù niente! Ok. Allora è qua. Eccolo lì. L'abbiamo danneggiato un pochettino uno dei cuori, eh. Non è che non gli abbiamo fatto niente. Perché non è che non gli abbiamo fatto niente. Ma non va giù. Non va giù. Vedete? Non va giù niente. Sì, lo so che si autoripara. Sì, allora. Perché io devo scassare... Oh, c'è un... Oh, ho schiacciato io per sbaglio. Ho schiacciato io per sbaglio. Ah. C'ha un cuore che è leggermente danneggiato e quasi fatto fuori. Ah, eccolo là, nei sub target, nei sub system. Ok. Che devo riselezionarlo. Ah no, ok, è il remote flak che spara da solo. Perché è in malfunction e quindi spara da solo. Adesso ho sbagliato io, chiedo scusa. Come dicevo, devo fare veramente tanta pratica con sta nave. Eccoli qua. Questi bisogna scassarli prima di scassargli il cuore di quel coso. Quanti sono? Ancora 32. Eh sì, con Remote Flak devo fare veramente un sacco di pratica ancora. Ok, allora c'è un cuore che sta al 15%, quindi direi che è anche giunto il momento di andare a farglielo fuori. Eccolo lì, lo miriamo bene.
L'ho colpito però sto giro. Perché non gli è sceso? Che è successo? Cioè, guardate quanti swarm lancia. Sei mio. No. Haha, magari. Uh, uh, questa è stata brutta. Questa è stata brutta, brutta, brutta. E ho sbagliato tutto. Qui devo dire che qui ho proprio sbagliato tutto. Mi sono suicidato dentro il Targon Swarm e ne ho pagato tanto le conseguenze. Mi ha tirato via completamente tutti gli scudi e adesso dovrò attendere la ricarica perché dovrò attendere la ricarica. O cercare di fare un altro attacco suicida con la nave che sta al 64% senza aver fatto un granché di danni. Non lo so. Vabbè, allora, facciamo così, così mi alleno un... Ah! Wow! Così mi alleno un pochettino. Un paio di colpi da sparargli li ho. 6 km. Diamo un po' di potenza ai motori. Ok. L'ingegnerizzazione, il recharge ha dato i suoi frutti. Wow. Non va giù. Stiamo colpendo qualcos'altro? No. C'è un cuore al 16%. È già il secondo rush che facciamo. Ed è già nel secondo rush che... Ai! Ok, come si suol dire, ho sbagliato tutto. Qui ho sbagliato davvero tutto. A questo punto l'unica cosa che mi conviene fare è dare potenza ai motori, andare a riparare la nave e riprovarci in un secondo momento. Eccolo qua. Per rispondere a Carl, sì, sono molto duri da battere. Beh, vi dico, soprattutto per me che sono un ciccio-panzo assolutamente inabile a fare queste cose, sto provando a capire come fare e al di là della durezza dell'abbattimento del Cyclop, bisogna anche capire bene tante cose. Allora, l'errore principale commesso da me in questa sortita è stato... Sì, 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 infatti adesso me ne vado via senza proprio neanche battere ciglio. Allora, torniamocene a Obsidian Orbital a leccarci le ferite. Ok, allora, errore principale commesso da me in questa battaglia è stata suicidarmi sugli swarm dei Targon, sui Targon Swarm. E... Non si fa, non si fa. Ho capito che non si fa. Come vedete, allora, i Guardian Gauss Cannon sono praticamente distrutti, completamente tutti. Guardate come sono presi bene. E Shield Shell Bank, non ne parliamo. Shield Booster annichiliti. Remote Flak annichiliti, Power Distributor annichilito, Life Support annichilito, Fuel Scoop non mi interessa, Cargo Hatch non mi interessa, Heatseek Launcher andati via tutti e due, cioè non so più, cioè non so neanche come faccia a funzionarmi la nave sinceramente in questo momento, non ho più niente di attivo. Ok, quindi mi hanno praticamente scassato quasi completamente la nave. Le uniche cose che stanno ancora funzionando, grazie a Dio, sono i thrusters che sono al 19% della potenza che vedete qua. Scusate, al 92% dell'integrità. E come vedete, Shield Shell Bank, come sono andati giù, e qua mi hanno proprio distruggizionato mezza nave. Questo scherzetto mi costerà quasi 500.000 crediti, sappiatelo, ve lo dico già.
per non aver tirato giù il targone, il targoidone, il mega carciofone. Allora, considerazioni e debriefing della battaglia. Mai lanciarsi contro i swarm dei Targon. Cercate di evitarli il più possibile perché quei maledetti, appena vi avvicinate, si trasformano in missili. Morfano, come si suol dire, quindi diventano dei missili e vengono a farvi la pelle, quindi vi si suicidano addosso e come vedete fanno tantissimi danni. Distruggere i Targon Swarm il prima possibile è cosa buona e giusta? Sì. Sì, perché? Perché tra una distruzione di un cuore e un altro il Targoid la nave Targoid principale ne rilascerà altri, però non ho ben capito perché continuava a rilasciarli a raffica. Qui intanto stiamo arrivando a super velocità, mi toccherà fare una bella manovra di disimpegno per limitare i danni del Loop of Shame, perché parlando non stavo guardando bene le velocità e ho sbagliato un po' la manovra di avvicinamento. Comunque, ehm, diciamo che battaglia decisamente istruttiva, andata male ovviamente, come è la prima volta che si fanno molte cose, è andata decisamente male. Per la prossima mi preparerò un po' meglio, quindi cosa vuol dire? Dovrò gestire solo 2 dei 4 Gauss Cannon o 3 dei Gauss Cannon contemporaneamente perché mi scaldano davvero troppo e capire un attimo meglio come andare a fargli fuori i cuori, perché il core, quindi diciamo la priorità nella distruzione di un carciofone grande grande è l'andare a distruggergli i cuori. Una volta distrutti i cuori la nave va giù, non si ricarica più e distrutto un cuore dopo l'altro ci saranno delle opzioni da fare, delle cose da fare differenti perché ovviamente il Targoid cambierà la sua tattica, però è così. Allora, niente, come dicevo, siamo ancora in fase di testing, quindi non pretendevo di riuscire a tirarlo giù e dovrò fare un sacco di test e questa cosa mi costerà un sacco davvero di soldi in game, ma chi se ne frega, abbiamo 2 miliardi e 300 mila cucuzze e quindi anche se ne investiamo qualcuna nelle riparazioni, nel rebuy della nave, non importa. Sì, dà fastidio perdere soldi, però. Ok, vedo YouTube nel frattempo che si lamenta della velocità dei dati, spero non stia bufferizzando e quindi chiedo a voi come sta andando la qualità sul canale perché il codificatore mi dice che è tutto bene, tranne YouTube che si lamenta di qualcosa. Eh, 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 eh. Allora, diciamo che per un casual gamer ingegnerizzare completamente così tutta un'anaconda è un'impresa. Io l'ho fatto in modalità casual gaming perché come avete visto anche in tutte le live precedenti non ho potuto farlo da pro, quindi dedicando un tot di ore in game ogni giorno e ci ho messo davvero tanto tempo. Comunque anche un casual gamer può comunque farlo. Vi ricordo che comunque non è necessario avere per forza un'anaconda, una Krite Mark II va benissimo, solo che dovete usare una tattica un po' più mordi e fuggi di quello che avete visto qui con l'anaconda. Quindi potete risparmiare un po' di tempo e soldi nell'ingegnerizzazione dei costi di rebuy e scusatemi abbasso un po' il volume in cuffia, mi sta uccidendo e quindi potete farlo anche con una nave medium, non è assolutamente indispensabile la nave large. Andiamo a vedere quanto mi è costata questo giro. Mi è costato parecchio, ho anche più delle previsioni, 778.000 crediti di riparazioni, vabbè un po' di restock che vabbè non è un problema, advanced maintenance e vabbè dai 3.000 di integrity, quindi più che altro ho speso quasi 1 milione in riparazioni. Considerate che un Cyclop vi dà 2 milioni, dovete diventare davvero molto bravi nel distruggere i carciofoni. Quindi attenzione agli Swarm Targon che quando morfano in missili non c'è altro da fare se non evitarli o cercare di tirarli giù con Remote Flak. Devo fare ancora un sacco di esperienza con Remote Flak e probabilmente devo andare a regolare qualcosina sull'outfit della nave, anche se tutto sommato vi dico, per il momento non va male.
sinceramente mi aspettavo un output di danno un po' più alto da 4 Gauss Cannon sparati a bestia contro quel carciofoide. E comunque vabbè. Controllando la chat, Andrea, vediamo. Il problema deve rimanere un gioco, assolutamente d'accordissimo su questa cosa. E non finirò mai di dire anch'io questa cosa qui. Un gioco è un gioco e bisogna giocare per divertirsi. E più che altro, sì, il tempo e il fattore divertimento barra tempo investito in Elite a volte è un po'. È un po' sottotono. Cosa vuol dire? È bello fare le ingegnerizzazioni, eccetera, eccetera, sì, ma il tempo richiesto e le azioni da fare per fare quelle ingegnerizzazioni, secondo me, sono troppo noiose. Se io mi diverto ad andare a trovare anche tutta quella quantità di materiali, è un conto. Purtroppo si tratta di dover trovare veramente tonnellate di materiali in procedure estremamente noiose e ripetitive. L'obiettivo, ovviamente, è quello di ingegnerizzare la nave, quindi a denti stretti con tanta pazienza, un po' alla volta, un'oretta, due al giorno o anche ogni 2 o 3 giorni ci si mette là, si cerca di ottimizzare un po' queste cose e si va alla ricerca di tutti i materiali, micromateriali e dati che servono per fare tutte le ingegnerizzazioni della nave. Ovviamente Elite, sappiamo, non è un gioco semplice, bisogna dedicarci un bel po' di tempo sopra, quindi si rischia sì di entrare in un contesto di gioco casual così per divertirmi ogni tanto. So che per esempio tante cose non potrò farle. Se dopo voglio andare a fare la caccia al Targoid, magari ci si mette d'accordo con un po' di amici, si prendono un po' di navi anche non super potenziate e si va. Così, giusto per divertimento, quindi si può fare, si può fare. Più che altro è il recupero dei moduli Guardian, che lì vi richiederà un po' di impegno e un po' di dedizione. Purtroppo questa cosa funziona così, lo avete visto anche nei miei video precedenti dedicati al ritorno ai Guardian nelle live precedenti. È una cosa su cui ho discusso molto in passato, c'è a chi piace la cosa fatta così, c'è a chi no, io sono un po' in mezzo. Ehm, mm, mm, mm. Sì, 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 è davvero frustrante questa cosa, perché anche, ovviamente, anche se non sono super pro nella caccia al Targoid, metterci davvero così tanto, vedere un damage output così basso su un Cyclop, che sappiate, il Cyclops è il primo, è la versione più scrausa dei Targoid, è un po', sì, frustrante. Però considera che qualsiasi altra arma non gli fa assolutamente niente. I Targoid sono un po' considerati boss di fine livello, quindi è così. Quello che è più frustrante per me, però, non è tanto quello che è successo e il damage output basso, è il fatto che un Cyclops come bounty vi darà solo esclusivamente 2 milioni, al fronte del fatto che per tirarlo giù avete visto quanto mi costa quanto a me costa, mediamente può costare un fix della nave. Insomma, i Targoid sono così tosti, così brutali, così difficili da affrontare. 2 milioni di guadagno solo per un singolo Cyclop, secondo me, sono un po' pochini. Così, ovviamente, opinione mia personale. Di certo cercherò di fare un po' di esperienza in questa cosa, cercando di ottimizzare le mie manovre, la gestione della nave, di tutti i moduli e tutto il resto, per poter arrivare a schiantare finalmente almeno un Cyclops in solo. E ovviamente è anche qui piccolo appunto, Frontier aveva considerato il fatto che non fossero nemici da affrontare da soli, ma bensì in gruppo, quindi è normale che siano così tosti da affrontare. Ok ragazzi, bene. Allora, abbiamo visto quello che dovevamo vedere. Potevo fare 2 o 3 screen, ma vabbè, li farò un po' più avanti. E vedrò di ottimizzare appunto tutto quello che devo ottimizzare nelle mie abilità di pilotaggio, di combattimento, in modo da riuscire a tirarne giù uno. Altro da dire non ne ho. La live di questa sera va a finire qui dopo i test fatti come avete visto prima, quindi attenzione ai Targon Swarm, attenzione ai Caustic Damage, attenzione a come pilotate contro questi besti, e potete farlo con una nave medium, assolutamente Krayt Mark II, super consigliatissimo. Con queste info
E con queste, diciamo, considerazioni andiamo un po' a chiudere la live. Sabato, piccola anticipazione, forse vado avanti con Elder Scrolls Online, però nel caso vi scrivo sul canale Discord e vi dirò quando e se sarò live sabato. Se sono tranquillo riuscirò a fare una piccola live anche sabato su Elder Scrolls Online. E detto questo, ragazzi, davvero grazie per avermi seguito durante la mia battaglia contro i carciofoni alieni. Il Virus 101 vi saluta tutti calorosamente, vi aspetto sul canale Discord se avete qualcosa da integrare o nei commenti sotto al video. Vi ricordo a tutti la presenza del bottone subscribe e della campanellina per ricevere le notifiche di quando andrò in live. Spargete la voce del canale Virus 101, il verbo di virus, sì vabbè adesso non tiriamocela troppo. Comunque, grazie a tutti, ragazzi, ormai vi do il mio consueto transmission out e ci vediamo alla prossima.